C'è una partita che si chiama coronavirus Io ho africano, ma ho una scritta più grande che non si capisce un cazzo Vabbè in effetti è vero Grazie, Svan, Svan Sì, il bello è che te la con cinquanta pollici Non metterò un schermo Carasmi sprazzurro Ma Dio Posso dire che puoi vedere il nome di che roba là? Sì, mi stimando Allora, Dio le amaro, maledito Sai con l'harddisc? Sì, ma una volta non mi ho freddo, l'ultima volta è che si stava corrente Che... Non so che cazzo che viene Oh, che tu metti cosa Cosa di queste robe Oh, mi raccomando Campo 42 Mi sono andato a smentegare Ma ho detto i cilius Eh? No Comprate o no Ma secondo me guarda Tipo, comprare i cilius Non ho detto C'è un shop per raccogli grano Adesso Marco non sarà più dipendente da Ro Nei paparici Per farsi dare i cilius Tu raccogli grano Dio raffo Adesso il culo che vuoi fare Che ammoderla Non è che abbia tanto senso Che c***o che gli inserano Poi andare a vedere Cioè io sono deficiente Che andavo a cercare C***o che era Ora alla fine Ho riuscito a cattarlo Sui marchi Come sui lizards Se andavano fuori i cilius E io ho... Ho guardato per tutto Sui varie no Sui posizionabili no Sui... Stai Sua roba no Sui cilius no Sui animali no Sui varie da qu'altra parte no Sui mezzi nianca Sui rimorchi nianca Sui c***o Ma dove c***o li c***o in boscai Che a m***a l'acqua Guarda chi non tirava capo il culo Tu raccogli grano no Raccogli grano Ma te pare il raccogli grano Mi adesso voglio inquiare quello che ha fatto Ma non vedi se che era Chiaramente il raccogli grano Che spacco la testa di... Su... Su... Sul... Sul monitor che dico Ma te pare un raccogli grano che dico Sì Ma chiaramente il raccogli grano Io metto come supposta Non raccogli grano Ma sarei un fitting era detto Ma che sarei un rivale inferno Oh mi raccomando Tu devi andare a posizionare i cilius Ti portoci ai cilius E stai facendo il fondo di aria De qua e di aria De qua e di aria Facendo spaventare il ciongo Ma ero così Metti... Metti i trattori in me Se ti sa che... Scorlando E poi ti aspetta Per terra Sì No No Lei che sarei un piacere Beh come una c... Dio Paolo Sì Sì No Ho visto il... Il... Il case di penato Oh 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 Mamma mia Che bello Sì Esatto Lo scopo E' un bel bacino Ma è un bacino Ma è un bacino Ma è un bacino E se il gancho si cavava Mi ha fatto i cilio Spianta intera De fin delato E quello che mi ha fatto E' un bacino Mi ha fatto i bambini E mi ha fatto i bambini E mi ha fatto il bacino La decapotata Ma è un bacino E pensavo di arrabbattarmi via Sì Mammatona Ma è un bacino Sì che sarà ancora il man stonk Se farò F1 Violet no ma che va è là Marco! sei proprio consona della renanza che va è lì messo al campo e poi io dove sei alzì a fuori è che ero ripristinando e anzi eh, è stato pensato a fuori stavo facendo da adesso 看 me, facevo la successo, avvero aperto il porteo e dopo sei che voi saranno la simprezza se magari mangiare il baleone al ristorante che figo, top non me ne intendo però ho visto prima un lago con i maretti per questo gara come è il bau, come si chiama? si è il bau bau però che rodo è bai da merda ah lo scarabeo, la cazzagena no, è un altro nome la cumula cacca scrivi bau che ingrano la merda si, lo volevo così scrivi bau che ingruma la merda orco dio, peta e che ha un altro nome? si, si, è madonna, addio non mi mente dei reso nafta grezza 2 e ritorno califo, califone, ciao io ho trovato merda che è il gioco scarabèo scrivi animale che ingruma no, il coleotoro cacca scarabèo o stercorario? no stercorario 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 si mi fai belta da merda stercorario che bestia che bello che animale domani si guardi? lo scarabèo stercorario stercorario bene, calcio è finita andiamo in pace calcio oh la eh ma non l'ho finita nel senso che lo svuotato ah beh, posso svuotarlo magari? eh, schissà i a6d che dopo mi fai eh, va bene se lo faccio eh, Marco è d'accordo eh chi te ce la consente chi te ce la consente? chi te ce la consente? ma non c'è mai è chiaro che è vero in alluminio però è leggero perchè siccome è cadaverso se ti fai in ferro a 5 mm eh te vuoi Hulk te vuoi i muscoli di qui che fa un po' di billing wrestling eh no nooo fa il sistema di fermamento avete che ora se sprechi che vuoi aciave ognuno potete guardare di più su un nuovo sistema in nuovo e fa praticamente con aciave che la aciave è piccata su hai capito aciave da 10 con la vita può fermare fa una notte dico come lo fa e mette una bacchetta che quando la bacchetta si dritta ha un gancetto che ha fatto tic e eh suonare un paio del legno poi mai te sbagli e te sbagli il problema se quando che si usurrara il click e ora vedi un paio del legno in un piraccio ahahah eravamo stati in tutto un passo Marco con un paio del legno se ti metti a dire si che sta cosa capisco ah metto il scansito e poi una tre a a a se ce la faccio a feritoia questo cancetto e si ingancia beh farlo grande il cancetto perchè almeno è vero sta salato tranquilli ahahaha ma che cazzo ha fatto il vero go almeno è poi via con il rimorchio va beh tranne il rimorchio il resto sono tutte azioni che e si ma è vero resta chiuso E' perchè qui aspetto il pistone con l'azzo E mi dico che te la version puoi far fare bene una roba con il nero mare di pulso e onde E ti guardi un attimo, ti guardi bene, tu sai E dico che devi fare le stories di Instagram per l'azzo Ma fai anche qui o qua Instagram Stories Ma adesso non so il bel papì, quindi quando lo sovresti il padre? L'unno, sai che sta con i proteine verte, i finestrini veri Tutto sarà Tutto sarà No, lui tutto sarà perchè lui ha il clima C'è qui l'obiettivo E' andare via a lavorare col fresco No Dopo arrivo a me e spargo le porte E' senti il pistone E' bello come sempre Ho vetri dietro, 3x3 antiproietti Sì Si E' un bel sasso quando lo hai col tauro E' proprio perchè l'ho fatto E' antiproietro antiproietti E' una raisa del diametro da centro e un mezzo del campo da terra E' un bel sasso di qui E' un bel Pierun Ora è tutto Ok, fa se manca l'albero Albero, fa se manca l'albero del tauro E' andato qua tutta Ma è un bel stema Stai a sentire come quando toccavi i grumi decennare col tagliarmi Non si sente che cosa si deve stare No no, hai esperienze di dire no L'esperienza del tutto era con l'alba a farlo morire insieme ai fiori Immaginavo... Immaginavo di dire Che t'accavo a partire a me Che t'accavo qua sotto del volante per schivare Mi arriva qui sete Cioè tu ti vedi uno cucchiare dentro la cabina Per evitare i bacchetti che vuoi dentro Oh Mi sapesse parlare più delle occe Se uno mi vede... Fortuna che la droga era scuro Se uno mi vede mi dice qua le drogato Vabbè un troppo dico che trattassimo da solo Una volta... Una volta... Una volta... Una volta... Tranquillo... Dio Dio Dio... Ma sarà... STON Sì pa' il Dio davanti AAAAAAAA Ma metterle una rete al paladrio per protezione Quando c'è il momento no? Ma... Adesso ho messo... Ho messo... Ehm... Vero... Temprata più 3mm Qua la lastra in mezzo C'è scherci Anti... Anti-infrangente Dio Sì una papilla dopo... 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 Metti caso che... Ehm... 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 Come tu mi senti Sayu... Che Ehm... Fauci SAYU e glielo c'è... Sì due chiamati di Zoom Ahahahahaha Poggi anderense... Fonti la faccia una mattina Ma magari... Ma c'è chi c'ha a girare i getti che sta attaccare il campo Eh be' PUI RINGTU로 e con questo abbiamo concluso grazie dell'attenzione e arrivederci bella raga